La conosco da tanti anni. Vi ho invitati alla festa. È da un'ora che ti cerco. I libri nuovi li ho letti tutti. La pasta la cucino a cena. La spesa la faccio più tardi. Di pizze ne voglio cinque. La frutta non la mangio mai. Mi puoi aiutare, per favore? Li conosco tutti i tuoi amici. Di caffè ne bevo solo uno. Mi hanno telefonato spesso. Tua figlia mi sta cercando. Mi sono dimenticato le chiavi. Ieri vi ho chiamati due volte. Sono stanco di aspettarti. Noi ci incontriamo alle tre. Mio padre si alza presto. Non vi vedevo da due anni. Quella donna la conosco. Gli alberi li vedo dal balcone. Gli alberi li vedo dal balcone. Gli alberi li vedo dal balcone. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.